Ando che non si diverte.. Che buona, si fa i tosse Cosa da spazzire si E' buona Favre Conti ci nove o stelle Non è una cosa da spazzire Oh no, no, fa la mettere un po' più di qua Grazie Aspetta Ma non si finita perché c'è uno scavino No, affidati di me Onsi Non hai fatto capire vai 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 aspetta aspetta da troppo è l'alto ma fa male il fuggoso 3,2,1 vai no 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 lo ha tanto così le istruzioni lì